Inovina dove ho trovato Futterman. Nelle docce, camminava nel sonno. Non è incredibile. Daniel. Aiutami, mi prego. Ok, sono qui. Malcolm. Oh mio Dio. Daniel, Daniel, respira. Va tutto bene. Sta tranquillo. Va tutto bene. Forza, respira. Così. Sta tranquillo. Respira così. Non te la permetterò! Lasciò stare! Papà, no! Fè il matito! Arrata-me! Papà! Fè il matito! Fè il matito! Stai bene. Respira. Respira. 알아, spiro. coule est là il l'alimentare. Questo è il matito. Siamo validati.